Cambio casa Vieni qua Vieni qua Cosa è successo? Cosa è successo? Guarda c'è qui una Ciano fantasma Ho anche una finestra Ok, la mina l'ho messata Allora io guardo la finestra Aspetta che mi cavo dal cazzo da queste scale, è figa Ci sto... Ma ci sono girati larghi Uno e mezzo è morto? Ma dai puttana la madonna Ma come ho fatto? Ma dai dio cane Dai porco dio Sì però questo lo sapeva Che ero lì dio cane È venuto sul dritto sparando Dio porco Travistero Dio Chao Di Se